La mia realtà O'Golo ha sentito le sue canzoni e gli ha detto esattamente così guarda le tue canzoni non mi piacciono Il nome mio Lui mi fece un grande sorriso e mi disse sono d'accordo Davanti a me c'è un'altra vita O'Golo sentiva lui canticchiare anche con un film inglese oppure na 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 Un altro miracolo succedeva a lui Come si può essere un'unica persona C'era una grande alchimia Davanti a te ci sono io